what the fuck bro? chi fa capogruppo non io pronti dove siamo oggi? ehi! che utile! oh metto il navigatore va se va se è sempre Dani alla fine sempre lui no no vai va pure davanti vado io avanti infatti non fare più di 80 90 si oh fatto non è vero che la pista da mia foto Sento il rumore di una moto Dove va? Cosa fa? È arrivato eh? No, soltanto che Giallorenzo ha tirato a dritto Chiamatelo, chiamatelo, ha tirato a dritto Magari li suona, li vibra Provate È arrivato Giallorenzo ha tirato a dritto È andato a dritto L'uomo freccia ti voglio chiamare Bravo Don Rega, what the fuck? Una figata Io ci tornerò a casa E lei sa che torna a piedi Oh, speriamo sia notta solo per cazzo di strada lì Non bisogna fidarsi di Maps Non è il gatto eh Ma siamo stati tutti in difficoltà in quella curva, è stato un disastro per chi Se si mettevamo subito nell'angolo eravamo subito girati E... No, bisogna tornare a casa in qualche modo Ma te guarda che strada ci fa fa Dove cazzo è stato? Ma guardate qui che lavori Che bello Ma danni nooo No, danni Casco Camadosca c***o Voglio l'asfalto Voglio l'asfalto Non ce l'ho da enduro la moto Mi si sfonda il culo No, ma è tutto così No, io mi rifiuto Io mi rifiuto Ci si vuol fermà? Vai E ho visto un bar subito E regalo che vedo provati No, vabbè, totali mancheranno Una 35-40 km La faccio No, non... Ohhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhh